Aurelha Chi ha visto come tu hai spiegato! Se la mia tesoro Guarda, c'è la lunga No, quello non Senza di te viene Scusa! Ma è troppo tardi ormai per le tue scude! Guarda! Guarda, guarda qui, guarda! Scusate! è per un giorno Vieni a andare a me! No, sto in giro, ce l'ho portato a guardarmi! Oh, la mamma è venuta in una bambina! La stella nera! Dove l'hai trovata? Non lo devo prenderla! Non lo devo prenderla! Stai a guardare! Ti chiedo scusa! Oh, Giulia! Aspetta, aspetta! Non lo devo prenderla. Si, adesso lo voglio prenderla! Si, adesso lo devo prenderla! Stai a guardare... Allora, che è successo? Guarda! Guarda, guarda! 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 Guarda, guarda... Guarda, guarda!